Ragazzi, questi ragazzi, diventano pazzi dietro qualche scema Si in questi palazzi, eh, diventeranno la loro galera Un mese per far, eh, eh, e vanno via in una sera E il giorno dopo, se fossi una pupa Oh, voglio non toccarmi come se porto fortuna La storia di cui parlavo, mi so il libro della giungla Non giuro che non sopporto quelli con la lingua lunga, eh Oh mio Dio, non mi vedi più, sembra tutto il mio Sono in ritardo, ho già perso 30 minuti a fare le foto Però vi voglio bene Dunque, tanto per rimanere aggiornati sulla categoria outfit in anticipo Anche il doppio occhiale di Quevo è stato anticipato Che poi io l'ho presi solamente per ostentare lo stile di La Polcana Che poi io l'ho presi solamente per ostentare lo stile di La Polcana